... Questa cosa ce l'ho già in macchina Dove sono adesso? Dai figli! 3 e 4 4 e mezza sono in ospedale Ciao ragazzi, ci piaceremo! Ciao, ciao, grazie! Dai figli! Dai Pippo! Dai Pippo! No, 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 no! In piedi, in piedi! Hai fini! Dai Pippo! Pazzo! Non fa male, sì! Dai Pippo! Sì, sì, sì! Oddio putero! Dai ancora Pippo! Dai Pippo, ce la fai? Dai Pippo! Dai Pippo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Vai Pippo! Dai, tiralo fuori! Dai! Dai Pippo! Vai di nuovo! Vai subito! Vai subito! Bravo! Bravo Pippo, bravo! Bravo Pippo, va bene! Bravo Pippo!